Viaggio a Montevideo. Io vidi dal ponte della nave i colli di Spagna svanire nel verde. Dentro il crepuscolo d'oro, la bruna terra celando come una melodia. D'ignota scena fanciulla, sola come una melodia, blu, sulla riva dei colli ancora tremare una viola. Il languidiva la sera, celeste sul mare. Pure i dorati silenzi, ad ora d'ora ad dell'ale, barcaron lentamente in un azzurreggiare. Lontani tinti dei vari colori, dai più lontani silenzi, nella celeste sera varcarono gli uccelli d'oro. La nave già cieca varcando battendo la tenebra, coi nostri naufraghi cuori, battendo la tenebra l'ale celeste sul mare. Ma un giorno Salirono sopra la nave le gravi matrone di Spagna, dagli occhi torbidi e angelici, dai seni gravidi di vertigine, quando, in una baia profonda di un'isola equatoriale, in una baia tranquilla e profonda assai più del cielo notturno, noi vedemmo sorgere nella luce incantata. Una bianca città addormentata. Ai piedi dei picchi altissimi dei vulcani spenti, nel soffio torbido dell'equatore, finché, dopo molte grida e molte ombre di un paese ignoto, dopo molto cigolio di catene e molto acceso fervore, noi lasciammo la città equatoriale verso l'inquieto mare notturno. Andavamo, andavamo per giorni e per giorni. Le navi, gravi di vele molli, di caldi soffi incontro, passavano lente. Sì, presso di sul Cassero e noi ne appariva bronzina, una fanciulla dalla razza nuova, occhi lucenti e le vesti al vento. Ed ecco, selvaggia, alla fine di un giorno che apparve, la riva selvaggia là, giù, sopra la sconfinata marina e vidi come cavalle vertiginose che si scioglievano le dune verso la prateria senza fine, deserta, senza le case umane, e noi volgemmo fuggendo le dune che apparve su un mare giallo della portentosa dovizia del fiume del continente nuovo la capitale marina. Limpido, fresco ed elettrico era il lume della sera e là le alte case parevan deserte. Laggiù sul mar del Pirata, della città abbandonata, tra il mare giallo e le dune. Viaggio a Montevideo, Dino Campana.